Siamo in Piemonte, in provincia di Verbania, ad una manciata di chilometri dal confine con la Svizzera. Qui, all'incrocio tra la Valle Antigorio e la Valle d'Evero, storicamente un punto di convergenza orografico ma anche economico e culturale, sorge il piccolo borgo di Baceno. Villaggio di origini romane è oggi dominato dall'imponente chiesa romanica dedicata a San Gaudenzio, che conserva al suo interno un unicum nel patrimonio organario italiano, lo strumento costruito dai fratelli Carlen tra il 1822 e il 1824. La chiesa di Baceno è un autentico scrigno di tesori. Le sue origini si spingono indietro fino al Medioevo. Un documento del 1039 racconta che il vescovo Gualberto donò la cappella esistente ai canonici della chiesa novarese di Santa Maria Assunta. Nel XII secolo la piccola cappella subì un primo consistente ampliamento e i lavori che portarono all'aspetto odierno della chiesa si conclusero nel 1546, come testimonia la data scolpita sull'architrave di uno dei portali. Tra le opere maggiori conservate all'interno di questa chiesa, la crocifissione di Antonio Zanetti, detto il Bugnate, dipinta nel 1542 e che occupa interamente la parete destra del presbiterio, e il bassorilievo gotico posto nel coro dietro l'altare. L'organo della chiesa di Baceno è uno strumento di particolare interesse perché è uno dei pochissimi strumenti rimasti della cultura valser sull'arco alpino italiano. I valser erano una popolazione che si era diffusa a partire dal 1200 su tutto l'arco alpino e pare dagli ultimi studi che provenissero proprio dal vallese, quindi dalle vallate svizzere confinanti con questa zona. La cultura valser è una cultura che ha permeato le alte valli alpine per moltissimi secoli ed ha portato con sé le sue consuetudini, le sue abitudini e ha portato con sé anche le abitudini sonore
che fanno capo alle chiese e anche agli organi, la musica che costoro erano abituati ad ascoltare e ad eseguire. L'organo di baceno quindi è uno strumento di scuola valser, costruito congiuntamente dalle famiglie Valpen e Carlen, che erano residenti a Rekingen nel Goms, nell'Alto Vallese, con la partecipazione però anche di popolazione di baceno. Ad esempio la cantoria è stata costruita qui in loco e anche parte della cassa è stata opera del falegname Recli, che dai documenti si apprende lavorava qui congiuntamente ai Carlen. Costoro preferirono costruire la parte di legno, quindi somieri, meccaniche, mantici, in Svizzera, portandoli poi per il passo del Sempione fin qua, ma le canne, siccome erano costruite in stagno, quindi di un metallo tenero e difficilmente trasportabili con i carri su strade sterrate, hanno preferito questa volta gettarle direttamente, fonderle. Gettarle si dice che la lastra viene fusa, ma in termini tecnici si dice che viene gettata su delle lastre di marmo direttamente qui a baceno. Dai documenti d'archivio apprendiamo che costoro si fecero dare delle grosse pietre tombali di marmo sulle quali gettarono le lastre delle canne, e poi le canne vennero tutte costruite qui in loco a baceno. A Domodossola acquistarono il metallo per le canne, quindi stagno, piombo e bismuto. Il bismuto serviva per la saldatura perché in lega con lo stagno e il piombo abbassa il punto di fusione, ed è una prerogativa che si usa per agevolare la saldatura delle canne. Siccome le lastre sono in lega abbastanza ricca di stagno in questo caso, il punto di fusione è piuttosto basso. Il bismuto è un grosso vantaggio per agevolare questa operazione. L'organo di baceno resta uno degli esempi migliori e meglio conservati di tutta la produzione organaria delle famiglie Carlen-Valpen, perché grazie alla sua posizione un po' decentrata qua in Italia, e nonostante un lavoro di restauro e di rimaneggiamento piuttosto incisivo operato dai fratelli Bernasconi attorno ai primi del Novecento, resta comunque con un gran numero di parti originali e anche nel patrimonio svizzero è tra i più importanti. L'organo Carlen fu costruito all'interno di un articolato cantiere di lavori che coinvolse la navata centrale a partire dal 1820 e che si concluse nel 1825 con la realizzazione del plafone ad intonaco dipinto che sostituì l'originale soffitto a cassettoni. La testimonianza di un organo a baceno è documentata già a metà del XVI secolo. Si trattava di uno strumento la cui manutenzione nel corso del Settecento era stata affidata proprio ai fratelli Carlen. Questo strumento fu poi venduto alla parrocchia di Oira. Siccome questo strumento è molto particolare, sia in assoluto che nell'ambito locale, vogliamo capire perché a baceno sia arrivato un organo di questa fattura. Noi vediamo al giorno d'oggi le Alpi come una barriera, allora erano una risorsa. Quando l'economia alpina era molto sviluppata e c'era una cultura assai più ricca di quella odierna, la comunità di baceno, con questa sua chiesa monumentale splendida, faceva riferimento pastorale anche per quello che concerne le comunità valser sparse oltre Alpe. Gli scambi tra le due valli erano molto frequenti, sia dal punto di vista commerciale che linguistico che anche culturale.
E quindi la comunità di Baceno, che faceva già riferimento con delle processioni che si tenevano annualmente, che arrivavano dal versante svizzero, aveva voluto in quegli anni dotarsi di uno strumento di scuola svizzera, proprio perché i Carlen e i Walpen erano ritenuti giustamente degli organari d'eccellenza. La presenza di organari svizzeri sul territorio delle valli ossolane non era un elemento così fuori dal contesto storico dell'epoca. Nel corso dei secoli l'Ossola fu spesso terreno scambiato tra l'Italia e la Confederazione svizzera. La Val d'Ossola venne annessa al vallese con il nome di Eschental in 2 riprese, dal 1410 al 1422 e successivamente dal 1512 al 1515, quando la valle tornò al Ducato di Milano dopo la battaglia di Marignano. La valle era vicina alla Svizzera calvinista e protestante, così che mercanti, cavallanti, spalloni frequentavano quelle regioni attraverso i diversi passi e la Bocchetta d'Arbola, per esempio, divenne transito non più solo per le merci, ma anche per scambi culturali e religiosi. Lo storico Paolo Crosa Lenz sostiene che a Premia, a Baceno, a Crodo, gli invasori elvetici siano sempre stati visti con simpatia. In Antigorio, nella prima metà del 400, dominava il partito filosvizzero di Francesco Breno, mentre a Domodossola dominava Lorenzo da Ponte, esponente del partito filoducale schierato con Milano. Insomma, la montagna contro la pianura. Sottoposti a secoli di dominazioni spagnole, francesi, austriache, milanesi e, saltuariamente, svizzere, gli uomini dell'Ossola si sono spesso sentiti naturaliter elvetici. L'ultima fase vide l'Ossola ceduta a Carlo Emanuele di Savoia nel 1743 con il Trattato di Worms da Maria Teresa d'Austria, la quale, sulla base di quanto le riferì per opportunismo un fedele consigliere, decise di abbandonare questi territori perché le erano stati descritti con tinte talmente fosche per ottenere l'esenzione delle imposte e dei censimenti incombenti che l'imperatrice si era convinta che quello sterile angolo del suo grande regno potesse produrre solo sassi.
La fabbriceria di Baceno sceglie di affidare i lavori di costruzione del nuovo organo ai fratelli Karlen di Rekingen, Josef Anton, Johann Baptist e Franz Josef. Famiglia lungamente attiva nei territori dell'Ossola già nei primi anni del XVIII secolo, aveva lasciato importanti testimonianze di una fervente attività ad Antillone di Formazza, a Salecchio, a Cravegna, alla Noga di Villa d'Ossola, a Prea di Baceno, a Valdo di Formazza e a San Rocco di Premia. Nella costruzione di questo strumento la famiglia Karlen si avvale della collaborazione di un'altra importante realtà organaria vallesana, i fratelli Walpen, anche loro di Rekingen, Josef Ignatius, Johannes Silvester e Wendelin. Questa collaborazione è tutt'altro che casuale, ma anzi trova le sue origini intorno al 1720 col matrimonio tra Cecilia Karlen, sorella di Matthäus Karlen, fondatore della dinastia, e Andreas Walpen. 1824 è un'epoca di costruzione abbastanza di transizione, anche per la cultura italiana, è un'epoca in cui si abbandona lo strumento classico e si instaura lo strumento orchestrale, romantico, vale a dire per la cultura nostra italica è lo strumento dedicato all'esecuzione della musica d'opera. Un esempio per tutti, il Barbiere di Siviglia di Rossini, l'opera più celebre di quel periodo, nasce nel 1816, quindi pochi anni prima di questo strumento. L'organo di Baceno ha una disposizione, un'imposizione fonica assai moderna per il nostro gusto. Moderna perché, ad esempio, non ha la presenza di registri spezzati, pur avendo una sola tastiera, un solo manuale, e quindi si distanzia parecchio dall'idea italiana coeva, dove la tastiera veniva spezzata in due parti, bassi e soprani, per fare dei dialoghi. In realtà si usava quasi esclusivamente per avere un accompagnamento nel basso, un accompagnamento in genere spezzato, il cosiddetto basso albertino, e nel soprano il canto, che veniva fatto con i più svariati colori di registri, che potevano essere flauti, ance, cornetti, eccetera, eccetera. Questo strumento invece ha una tastiera unita, quindi una prerogativa di organi sicuramente d'oltralpe, indifferentemente sia francesi che tedeschi, che non avevano la possibilità di innestare queste differenze sonore sull'ambito dello stesso manuale. Tuttavia presenta delle caratteristiche molto interessanti, per esempio il suavial, che come abbiamo detto è la parte rappresentato dalle canne nella parte superiore della cassa. Questo suavial è una fila di canne principali accordato lievemente crescente ed ha un effetto ondulante sul suono che riprende sicuramente da vicino quello che era in Italia l'antico fiffaro o voce umana, che era presente negli strumenti italiani a partire già dai primi del Seicento. Questo è stato sviluppato in maniera autonoma ed è stato prolungato nel basso. Qui comincia una quarta sotto circa alla consuetudine italiana, quindi si presta ad un effetto forse ancora più morbido e più affettivo come modo di eseguire la musica. È particolare magari ricordare che già appena dopo Silbermann, quindi in area sassone bacchiana, attorno alla metà del Settecento, si inseriscono questi registri di voci umane oscillanti, là denominate Undmaris, quindi l'onda del mare, che richiama questo andamento periodico ciclico con queste onde lente e lunghe che rendevano morbida e patetica l'esecuzione dei brani lenti.
La struttura dell'organo ricalca per molti aspetti, a partire da quelli estetici, uno strumento tedesco. I somieri sono a tiro costruiti in noce, è unico quello per i registri del pedale, mentre sono due quelli destinati alle canne dei registri per la tastiera. Una caratteristica che accomuna quest'organo agli strumenti coevi italiani è la tastiera a scavezza. In questo tipo di tastiera la prima ottava si presenta mancante dei primi 4 diesis e la disposizione delle note è leggermente modificata sui primi tasti. Questa scelta, comune anche in Italia fino a quasi metà dell'Ottocento, era dettata da 2 fattori concomitanti. Il primo era il sistema di accordatura degli strumenti, che non era ancora di tipo equabile, cioè non divideva come accade oggi l'ottava in 12 parti uguali, ma privilegiava terze pure o quinte poco battenti per rendere più gradevoli all'orecchio le tonalità più comuni nelle composizioni di quell'epoca. Questa suddivisione dell'ottava, detta inequabile, faceva sì che alcune tonalità, come do diesis, re diesis, fa diesis e sol diesis, fossero di fatto impraticabili, poiché le dissonanze nella composizione di certi accordi erano tali da rendere fastidioso all'orecchio l'ascolto. Il secondo fattore è strettamente connesso al primo. Poiché di fatto non veniva eseguita musica in queste tonalità, ecco che le canne più grosse della prima ottava, che non sarebbero state di fatto impiegate soprattutto nel basso, vengono del tutto omesse già in fase di costruzione dell'organo, permettendo così di recuperare anche un notevole quantitativo di spazio sui somieri, considerati gli ingombri rilevanti di queste prime 4 canne per ogni registro. La prima cosa che salta all'occhio è il diffuso uso del legno come materiale di costruzione, perché questo è proprio degli organi d'Oltralpe e specialmente sull'arco alpino, dove il legno evidentemente è una materia prima molto importante. Questo strumento nonostante sembri abbastanza complesso, nel suo insieme è molto semplice. Il basamento è più stretto rispetto alla parte superiore che regge le canne e questo movimento a calice, questo andamento a calice della cassa rispecchia un tipo di costruzione che è proprio degli strumenti d'Oltralpe. Se noi potessimo andare idealmente a vedere uno strumento simile anche nella Germania centro-settentrionale, vedremmo con sorpresa che è costruito straordinariamente allo stesso modo. Quindi qui siamo in un panorama completamente differente da quella che è l'estetica classica dell'organaria italiana. Il diffuso uso del legno, come abbiamo detto, e le meccaniche dei registri fatte con questi rulli o alberi di legno che ruotano, dai pomelli questi ruotano e portano il movimento alle leve che muovono le stecche sotto alle somiere. I compendi stessi sono fatti con dei lunghi rulli di legno che portano il movimento poi salendo alle valvole delle canne e all'interno abbiamo nella parte alle mie spalle il somiere di pedale che ospita le canne. Qua abbiamo ad esempio una canna di tromba che questa è una canna ricostruita perché le sue ance antiche non c'erano più e questa canna è una canna che rispecchia da vicino quella che è la caratteristica delle ance Carlin con i cannelletti non italiani, soprattutto in questa sezione è tipica francese. Questo è il somiere del pedale. Apro la tavola della secreta, i tiranti mossi, in questo caso dai pedali, aprono le valvole e l'aria si precipita nei canali che sono sotto alle canne. Se la stecca di registro è selezionata, allora l'aria finalmente può entrare nella canna stessa e farla suonare. Se i Carlin possono essere considerati i costruttori di tutte le parti fisiche dello strumento, le testimonianze d'archivio lasciano supporre che siano stati i Walpen ad occuparsi dell'accordatura. È documentato che Johann Walpen nel 1752 fece redigere una copia del trattato intitolato Organopeia, scritto da Johann Philipp Bendeler intorno al 1690, in parte copiandolo di sana pianta e in parte adattandolo secondo le sue necessità. In quel trattato venivano analizzate le tecniche costruttive organarie dell'epoca e i temperamenti di accordatura in uso in quegli anni. Sebbene Walpen abbia di fatto plagiato l'opera di Bendeler, sembra però che egli abbia saputo trasportare nella pratica costruttiva numerose nozioni contenute in quel volume.
L'archivio parrocchiale di Baceno conserva pochi documenti inerenti alla costruzione dell'organo. In particolare, però, è riportata traccia di un ampliamento del progetto in corso d'opera, quello che vide l'aggiunta di un gran cornetto al pedale, un registro insolito, ma che qui funge come una sorta di rinforzo del pedale per dare più corpo alla tromba di 8 piedi. Quest'organo ha anche un cornetto che è un'altra particolarità dello strumento, perché questo cornetto veniva usato non come registro di canto ma come registro di pieno. Il cornetto parte dal Do1, quindi dal primo tasto della tastiera, cosa sconosciuta sia in Italia che in Francia. È un registro a 3 file di canne di taglio di flauto molto grosse e integra il ripieno dello strumento in maniera molto francese come gusto. La particolarità di questo cornetto è che probabilmente ha mandato in confusione coloro che hanno poi fatto la riforma dello strumento nel 1900, i fratelli Bernasconi, che non hanno capito assolutamente questo registro, l'hanno tolto dall'organo. L'hanno tolto perché il ripieno, cosiddetto, che è il forte classico dell'organo, in questo caso qui a Baceno non è formato da molte file di canne, beh, ci sono soltanto 3 file che fanno una piccola mistura, vale a dire che i ritornelli si compongono in maniera differente da quella italiana, ma è talmente piccola questa mistura che non ha delle grosse differenze strutturali con un ripieno classico, però non forma quel suono così strutturato, così ricco di armonie superiori come viene nello strumento tradizionale italico contemporaneo a questo. Quindi c'è questa ricerca del fortissimo fatto con unione tra pieno e cornetto che dà un timbro molto particolare, se vogliamo, molto orchestrale, e qui entra in gioco la componente interessante dell'organo, perché lo strumento è molto tardo. Rispetto a quello che si faceva in Italia è già uno strumento che si poteva ritrovare in Italia soltanto 70-80 anni dopo, con la presenza di altre file particolari come il flauto traverso, come un violoncello, che è una viola dolce molto larga. C'è per esempio ancora un flauto dolce a cuspide di 8 piedi, dal suono molto delicato e molto morbido, che oggi si potrebbe chiamare con buona proprietà corno camoscio, parlando di strumenti contemporanei. Tutti questi registri sono di 8 piedi e insieme formano un mélange molto particolare e adatto anche ad esecuzioni di stampo romantico. Per esempio si potrebbe fare musica ottocentesca anche più tarda dell'epoca dello strumento, come per esempio i corali di Brahms, dove non c'è una richiesta di più tastiere, pedaliera estesa e di cassa espressiva. L'organo è già presente in tutti i suoi timbri in quello che sarà l'organo tedesco romantico della tardo Ottocento. Le principali caratteristiche musicali di questo strumento stanno nel fatto che contiene in sé elementi tedeschi, elementi francesi, elementi italiani, che sono propri di una tradizione musicale del sud della Germania, che comprendeva anche la Svizzera e anche l'Austria. In una struttura fondamentalmente tedesca sono innestati dei caratteri sonori di tipo italiano e alcuni colori che arrivano dall'organario francese, in particolare i registri ad ancia. Questo consente di avere delle sonorità che si avvicinano in buona sostanza a quelle di un organo classico francese. Questi elementi che derivano da questa tradizione consentono di eseguire brani che sono precedenti alla costruzione di questo organo e probabilmente che non hanno nulla a che vedere con l'idea che avevano i costruttori di questo strumento.
La cassa dell'organo è una cassa abbastanza particolare perché ripete da vicino quello che era lo stile proprio delle comunità valser di tutta l'Alta Ossola tra 7 ed 800, lo stile Biedermeier. Se andassimo a vedere il mobile da vicino potremmo vedere che parte delle modanature sono nere. Questo stile è uno stile che non trovava riscontro in area italiana ed è uno stile proprio delle comunità del nord delle Alpi. La cassa di quest'organo è particolare perché prevede le canne disposte su 2 piani. Il piano inferiore, che ha in mostra il principale, è di 8 piedi del grandorgano, e la parte superiore è il suavial, che però ha una sua cassa autonoma ed indipendente. Questo registro battente, in strumenti appena più grossi di questo, come per esempio possiamo osservare a Vouvry, nella Svizzera francese, questo piccolo elemento viene sviluppato in un Oberwerk, vale a dire in una tastiera autonoma che ha anche delle altre file di canne dietro alla sola mostra, come accade qui a Baceno. L'organo di Vouvry è un po' più grande e quindi ha sviluppato delle caratteristiche però analoghe a queste, ma più complete. Per quanto concerne in un panorama un poco più ampio, quello che è una concordanza con l'organaria coeva italiana, in questo periodo, quindi siamo nei primi decenni dell'Ottocento, la ditta che era, diciamo, base in queste zone erano i fratelli Biroldi, la famiglia Biroldi, che era peraltro attiva allora a Varese, ma le sue origini vengono dall'Ossola. Ci sono dei documenti che dicono che i Biroldi erano stanziati a Crevola d'Ossola e la famiglia di origine si pone tuttavia a Mergozzo. Il primo Biroldi ad occuparsi di organi fu Giovanni Battista, che cominciò l'attività ai primi anni del Settecento, nei primi anni del 1700. Noi purtroppo non abbiamo documenti che suffraghino questa ipotesi, ma è praticamente certo che vada ad imparare dai Carlen in Svizzera. Perché la famiglia Biroldi cosa faceva? Commerciava in metalli e avendo questa attività a Crevola d'Ossola, i metalli passavano per il passo del Sempione, che già allora, dopo l'apertura della via napoleonica, era comunque un passo importante. Commerciando metalli col Sempione, probabilmente sono venuti in contatto con questi organari vallesi, che erano stanziati là dai primi del Settecento, e Giovanni Battista Biroldi impara il suo mestiere, il suo lavoro di organaro, la sua nuova attività, impara appunto nel vallese. Perché diciamo questo? Tutte le canne, che sono appunto di piombo e stagno, vengono segnate con dei segni grafici che possono essere a numeri, a lettere, a note. La segnatura Biroldi e poi varesina fino, notiamo bene, fino agli anni 40, fino a che gli ultimi organari varesini sono estinti, è una segnatura di tipo tedesco, quindi segnano le note alla tedesca con una segnatura, con una grafia particolare che si ritrova solo in questa zona delle Alpi. Quindi si ritrova o in Svizzera e in Germania, fino addirittura ai confini nord della Germania, fino ad Amburgo a Lubecca, oppure sopravvive a Varese fino agli albori della Seconda Guerra Mondiale, proprio perché è verosimile che il Biroldi abbia imparato l'arte dai Carlen. Poi il Biroldi però si stabilisce a Varese, perché probabilmente là trova un mercato più florido, più attuale, e sviluppa un organo tipicamente italiano, soltanto con due varianti. La prima appunto quella delle segnature delle canne, la seconda è quella delle ance. I Biroldi mantengono sempre nella loro produzione, fino a che fanno organi autonomamente, quindi fino alla metà dell'Ottocento, mantengono le ance francesi. Queste ance francesi sono ance costruite con delle prerogative particolari, hanno il noce alla bague, hanno i canaletti che sono chiusi inferiormente a goccia, e viene mantenuta appunto questa prerogativa che, guarda caso, è lo stesso tipo di costruzione che usano i Carlen Walpen.
anche perché è testimoniato che sia Biroldi che i Walpen avevano una copia del Don Bedot. Il Don Bedot è un trattato, come le famose enciclopedie francesi che andavano tanto di moda nella seconda metà del Settecento. C'è stato un monaco benedettino, Don Bedot de Celles, che ha scritto un tomo enorme su cui descrive tutta la storia, l'arte di fare e costruire, suonare gli organi dagli albori fino alla sua epoca. Siamo attorno al 1770 in questo caso. E una copia di questo trattato molto importante era nell'archivio sia dei Carlen che di Biroldi. Sul finire del XIX secolo lo strumento necessita di riparazioni. Approfittando della presenza sul territorio dell'organaro Luigi Bernasconi, la fabbriceria di Baceno decide di affidargli un incarico che va al di là della semplice manutenzione, ma che si configura come una completa riforma dell'organo. In sintonia con quelli che erano gli orientamenti dell'epoca, Bernasconi attua una serie di modifiche finalizzate all'ammodernamento dell'impianto e della fonica, dal completamento della prima ottava della tastiera, che in origine era scavezza, alla trasformazione della mixture e del cornet in un ripieno di gusto italiano. Ma è arrivato anche alla completa sostituzione dei registri ad ancia, della manticeria, della tastiera e della pedaliera. Il lavoro viene portato a termine nel 1901 e collaudato dal professor Giuseppe Castellazzi, che era il maestro di cappella dell'arcipreturale di Domodossola. E il suo atto di collaudo conservato contiene passaggi che lasciano trasparire un grande entusiasmo di questo organista per i lavori svolti da Bernasconi. Si dice che l'opera è riuscita di piena soddisfazione e che, stante la vecchia disposizione meccanica, poiché l'organo appariva di costruzione tedesca, Bernasconi debba aver faticato non poco per renderla atta a funzionare. Si celebra tanto il ripieno quanto le nuove ance introdotte, in modo che tutto si fonde equabilmente col resto dell'organo vecchio, che appare trasformato in un'opera nuova. Nonostante le lodi profuse, però, l'intervento qualitativamente non era superiore alle tante riforme praticate in quegli anni. Dopo il restauro del 1993 ad opera della bottega organara dell'Orto e Lanzini, che ha riportato lo strumento al suo aspetto originario, possiamo dire che l'organo di Baceno è il più significativo esempio dell'attività delle famiglie organarie Carlen e Walpen, testimone di un'epoca di scambi commerciali ma anche culturali tra Italia e Svizzera. È sintesi raffinata di tre differenti culture organarie che in quest'organo sembrano voler convergere, come alla ricerca di uno stile comune.